Mi hanno ucciso, avevo un portello di roba, non è possibile Ma questo è il video più pazzo che ho mai fatto, ma cosa Ma che bello, i pantaloni in diamante, ma che benessere, che bellezza Vaffanculo, che vita di merda Bella ragazzi, sono Pimet, e bentornati in questo nuovo video Oggi sono qui assieme a tutti voi, nel team blu, bellissimo, salutate raga Bella, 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 bella Questo è un evento Bedwars che abbiamo organizzato, grazie all'aiuto del TS di Craft Life E anche grazie appunto a questo server, buconerocraft.com Quindi entrate poi magari, date un occhio E quindi praticamente è un evento Bedwars, vendi vis vendi, anche se proprio vendi non siamo E proveremo a vincere, non sto riuscendo a prendere niente E manco io Ci dobbiamo organizzare, perché dobbiamo vincere Quindi dobbiamo fare qualcuno, bar del letto, qualcuno fa il ponte Ma già qualcuno veramente l'ha fatto il ponte Qualcuno che si cambierà nel letto, regà, datemi 20 di ore 20 di ore, nemmeno domani li riesco a prendere qua Ma raga, io in tutto questo non ho capito dove è il letto Dove l'hanno messo il letto, non c'è Nella casa, nella grotta No, nella casa, vi metto qua Ah, eccola la casa, nemmeno si capiva Raga, posso fare l'intro adesso? Dai, fai l'intro, vai Ciao a tutti ragazzi, ben tornati in questo nuovo video, sono Jazz John Ben tornati in questo nuovo video, oggi siamo in compagnia di tutti voi Ciao Bella, ciao John Ah, mi metto, ho capito Il letto Sì, ora, ora l'hai capito Buongiorno Jazz John Benvenuto, stiamo giocando la Bedworth Jazz John Ragazzi, mi hanno sgamato E l'ho spaccato il letto e mi hanno sgamato perché ho una trappola No, ci fanno le trappole Allora noi ragazzi adesso ci facciamo forti E li distruggiamo con la forza della vendetta Stronzi che sono Oh mamma mia Oh mamma mia, c'è Dani, però ho preso un sacco di roba Stavo prendendo un sacco di roba Ho due cuori, ho due cuori Oh mio Dio No, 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 no Raga, non mi devono uccidere, porca puttana Mi hanno ucciso Mi hanno ucciso Avevo un portello di roba Non è possibile Raga, abbiamo un dizio della nostra squadra che sta facendo un mega ponte per andare dai rossi Ok raga, facciamo una cosa Finiamo questo ponte laterale Dopo ci raduniamo tutti assieme in base e attacchiamo tutti assieme, va bene? Io sto andando dal centro, quindi Raga, io sono laterale Adesso però ci andiamo tutti assieme No, guardateli, pure loro Pure loro Oh cazzo, raga Ok Ma questo è il video più pazzo che ho mai fatto, ma cosa Raga, l'ossidiana Raga, l'ossidiana Raga, l'ossidiana Sì, regalo, l'ossidiana No, l'ossidiana, non com'è possibile L'ossidiana L'ossidiana No, vabbè, io me ne vado Ciao, ciao a tutti Io mi allontano un attimo e spunto it's a trap Com'è possibile? Nove danni, nove danni Raga, c'è nove danni Ucciso, l'ucciso Adesso andiamo tutti assieme Io che ho il piccone spacco l'ossidiana Mentre tutti voi mi difendete fino alla fine Con forza, con pugni, con tutto quello che volete E proviamo a spaccare, è l'unico modo Aspettiamo ragazzi questi secondi, io direi Aspettiamo questi secondi perché con la prot 4 siamo già più amanti Eccolo qua questo schifoso Muori e non tornare più L'uccido, l'uccido Ma come si è suicidato? La casa è chiusa dentro Guardatelo Schifoso, l'ho visto Ah è morto, è morto, è morto, è morto No, no, c'è un altro Guarda che ho il piccone in diamante Ho il piccone in diamante Non touch my bimeth Non touch my bimeth Bellissimo Ragazzi, dobbiamo andare pure noi È l'unico Ok, dai, siamo pronti Siamo pronti Andiamo, non mi interessa Josh, John ha il rapporto Subito Io e John stiamo andando Io ho il piccone Ragazzi, tirate sempre qualche hit sul ponte Doveste esserci qualche invisibile Che si lo tira Raga, mi raccomando Il letto è nelle vostre mani, raga Mi raccomando John, tu difendimi Che se cado o perdo il piccone Difendimi Sì, sì, sì Non ci chiedo, mi ha frecciato No, oh mio Dio Hanno l'arco Me ne vado Ritirata, raga Fai la Bad Wars 20 bis 20 Dicevano Ti divertirai, dicevano Ragazzi, c'è uno dentro Ragazzi, c'è uno dentro Come c'è uno dentro Permesso? Controlli, polizia, fate passare Non l'ho visto, l'ho visto Che schifosi Quanti sono? Piccadolo, piccadolo, piccadolo Non c'è più Non c'è più Bravo, vivi Ragazzi, c'è Dani, raga Un attimo, gli tiro una bella fireball in faccia È caduto Ciao, Dani Grande Ita pro Uccidiamo Dani Tutti quelli che sono là sopra E andiamo Ok, è caduto Aiuto Non mi lasciate, sono contro di lui Per favore Sono giovane Sono giovane Ok, muori Schifoso Ma chi ha Pora di te Ma dove sei? Ma che ti credi? Ma vieni qua Ciao, ciao Ma dove? Ma da che volevo fare Ma veramente Raga, è arrivato il momento Di dare un nome alla nostra squadra Io direi di chiamarla La squadra dei leoni Oddio È il mio animale preferito Vai, io adesso basta Io adesso vado Come va, va Sono disposto a perdere tutto Adesso basta Attiviamo le hack Raga Io attivo la ricerca automatica Pure l'antimo La ricerca automatica Sì Attiviamo tutto Raga, distruzione dei letti automatica Con paint Oh raga Se spacco il letto Mi dovete dare Un bacino l'uno Raga, io ci sono quasi No, no, no No, raga Vaffanculo Che vita di merda Un attimo, John Un attimo Io devo prendere appunti Allora Non fare più Red Wars Vendi Vis Vendi Ok Mi metti, mi metti Vieni qua Ma vieni qua Dove sei? Che ne so Non ho un GPS Sto sotto di te Dietro Ti ho visto, ti ho visto C'è Dani comunque Oh, Just John Mi vuoi prendere come tuo sposo Just John Ma che bello I pantaloncini in diamante Ma che benessere Che bellezza Allora Adesso che siamo pure in diamante Raga, siamo tutti in diamante Squadra? No, ma è come no Ora Raga, sto già registrando Da 28 minuti Però mi hanno appena detto Che adesso ci sarà La bad destruction Come vedete appunto Mancano solamente 3 minuti E adesso con i pantaloni in diamante Ci facciamo la super spada E spacchiamo tutti Raga Give di lana Wow Tutta a me Che bello Grazie Dix Stini Che bella la lana Veramente non mi serve E mi ha riempito L'inventario di lana Cavolo Quanti stack di lana ti sei fatto? Eh, oh Un bel po' di sacri Un bel po' di sacri Oh mio Dio Ho entrato qualcuno C'è un ross in base Raga L'ossidiana Sta spaccando tutto Ma muori Ma ti morisci Dai È morto È morto Ma impara a stare zitto Entro in letto Come sei dentro in letto? Ti sei chiuso dentro Con l'ossidiana Tutta la partita che sei là Che genio Guardate Ma quello è stato chiuso là Dall'inizio Ma cosa? Oh mio Dio Asprezzo C'è il piccolo in diamante Ti aiuto Cosa? Tutti retti distrutti Bella, bella Facciamoci forti Allora raga I letti sono stati tutti distrutti Adesso resta tutto Nelle nostre mani Aspettiamo se viene qualcuno E lo uccidiamo subito Dopodiché Li attacchiamo A massa Tutti da loro In massa Allora John Adesso sei pronto Per distruggere di tutti E fare vedere Che è il più forte Segli da pro Dani morirà Morirà male Adesso rischiamo O di perdere O di vincere tutto Raga ci bombardano Raga sotto il bombardamento Attacchiamoli Andiamo dritti nella loro base Fino alla fine Grandissimi All'attacco All'attacco Raga Raga Urlo di battaglia Tutti quanti Raga Ci bombardano Non abbiamo paura Andiamo ad attaccare Non abbiamo paura Oh mio dio Ho paura invece Ho paura Ritirata raga Ho paura Ritirata Aiuto Aiuto Sono vivo Grazie Angelo Mi salvo No Angelo Oh John Io mi sono ritirato Ma chi è che va là Io non voglio morire Qua ci bombardano Guardateli John vieni che ti rompacino Vieni dalla mammina Vieni qua Mi metti cazzo Poi Ragazzi due minuti È finita la partita Abbiamo vinto 9 Abbiamo vinto 9 Vabbè vinciamo noi Che siamo di più Vinciamo noi Che siamo di più No raga Raga arrivano i drag Non avete capito niente John c'è da te L'incarico di capo Della squadra Io mi ritiro Ciao ciao Ah ma sono mai stato Il capo della squadra Io forse no Ma scusate Ma facciamoci Facciamo tutti come Come Tides Facciamoci l'Enderfer No Io ne ho 4 Vai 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 Ah io ne ho 0 Chi me ne ha negato Io ne ho 1 Te la posso dare Anzi 2 Grazie Io ne ho 3 Di Enderfer Cioè potrei Vieni John Vieni al centro Grazie Tides Grande Tides Velocità Mi ha dato la velocità Tides e la jump Ok raga abbiamo Velocità Jump Andiamo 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 subito Vediamo chi riusciamo Di uccidere Chi c'è con me Raga qualcuno è con me Nessuno è con me No mi frecce No Per favore sono giovane Raga no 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 Ho paura Perché ci sto andando Niente Adesso facciamo Adesso facciamo Adesso facciamo l'altro Raga purtroppo Abbiamo perso Però è stata bene L'abbiamo giocata bene Diciamo Dai adesso facciamo l'altro Allora raga Spero che questo video Vi sia piaciuto Intanto ci siamo segnati Che Bedwars 20 Miss 20 Non ne dobbiamo fare più E l'abbiamo anche Sottolineato Perché mai più Bedwars 20 Miss 20 Detto questo Spero che questo video Vi sia piaciuto Lasciate un like Commentate e condividete E ci vediamo in un prossimo video Ciao ragazzi Ciao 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 Ciao